Mi chiamo Luca Taddio, insegno estetica presso l'Università di Udine. Qui in questi ultimi 12 anni abbiamo realizzato oltre 800 incontri, una media di 70 incontri l'anno grazie al Festival Mimesis e al premio Udine Filosofia. Qui è nato anche il primo master in filosofia del digitale e a partire da questa esperienza abbiamo dato vita al corso di laurea in filosofia e trasformazione digitale. Non è soltanto un percorso di istruzione universitaria, è una vera e propria scommessa, un progetto culturale che l'Università di Udine, fra le prime, se non la prima in Italia in realtà, ha cercato di portare avanti. La scommessa qual è? Vedere quello che è un cambiamento epocale. La nostra epoca si trasforma, non è più quella di 20, 30, 40 anni fa, è qualcosa di diverso. A cambiare è la trasformazione digitale, iniziata già da qualche decennio, ma che oggi sta portando la sua accelerazione vera e propria. Cosa cambia? Cambia il modo di rapportarsi agli altri, a noi stessi, la società. Il digitale cambia, trasforma, non ci sono più centri ma solo periferie. Una rete in cui ci si muove e in cui si cerca di capire da che parte andare. Il corso in filosofia e trasformazione digitale a Udine offre una solida formazione filosofica con un innesto riguardante le nuove tecnologie digitali. Non si tratta di rendere i filosofi ingegneri, ma di rendere i filosofi consapevoli del mondo nel quale si calano e nel quale dovranno lavorare, pensare e riflettere. È un progetto interessante, è un progetto che consiglio, è un progetto utile per chi vuole vedere ed essere all'altezza delle trasformazioni del proprio presente. In questa ora che abbiamo a disposizione io cercherò di dialogare con il nostro autore per mostrarvi le implicazioni, strettissima relazione, le implicazioni filosofiche dentro il lavoro di Giorgio Valor Tigara, a partire da alcuni dei suoi testi, da alcuni dei suoi libri. Mi sono segnato 6 libri, vediamo se riusciremo a toccarli tutti, ma almeno alcuni sì. Ma innanzitutto gli voglio cedere la parola a partire non da questi testi scientifici che molti di voi già conoscono, ma dal suo ultimo libro, che non è un testo di neuroscienze propriamente, forse anche lo è indirettamente, ma è un testo di letteratura, si intitola Desiderare, è un romanzo, è il suo primo romanzo. Allora la prima domanda è: come mai ti sei cimentato, hai deciso di cimentarti, di passare dalla scrittura scientifica alla scrittura letteraria, e se forse possiamo ritrovare anche in questo tuo testo letterario una dimensione propriamente filosofica, un rapporto con la filosofia, nel tentativo di riuscire a dire ciò che non sei magari riuscito a dire, ma questa è una mia ipotesi, attraverso invece la scrittura scientifica. Grazie Luca. Innanzitutto fammi ringraziare tutti gli astanti, grazie per essere qui questa sera, grazie agli organizzatori del festival per il premio, sono davvero molto onorato. Alcuni di voi sanno che tanti anni fa, più di quanti mi faccia piacere ricordare in questo momento, io sono stato qui, membro di questa università per un periodo, prima di spostarmi a Trieste e poi ancora, però sono sempre stato, diciamo così, nel Triveneto, come si usa dire. Quindi grazie molto, è un piacere ricevere questo premio, in special modo qui a Udine. E sulla faccenda del romanzo, sì, Luca è stato molto garbato, perché in alcuni casi a Pordenone legge un giornalista era un tantino seccato, cioè mi fa: ma professore, lei ha fatto del buon lavoro nella scienza e poi ha fatto anche divulgazione, e poi è proprio esploso, mi fa: ma perché diavolo le è venuto in mente di scrivere un romanzo? No? Quasi a dire: ma danneggi la carriera. Ho un'età in cui me ne posso veramente infischiare di questo, ma hai ragione sulle motivazioni, cioè sono due. C'è una storia che uso in maniera standard per spiegare perché l'ho fatto, ed è la invidia profonda che provo per i cultori delle discipline artistico, letterarie, poetiche, musicali, e per la loro capacità di, come dire, produrre sentimento ed emozioni con quello che fanno. Negli ultimi libri di tipo saggistico, scientifico, ho cercato di rincorrere questo, cioè di vedere se ero capace di scrivere una
di divulgazione scientifica che fosse capace di emozionare in qualche modo, però ci sono dei limiti, delle difficoltà. Questo riesce a trasmettere sorpresa, meraviglia, in alcuni casi forse anche ammirazione per quello che viene scoperto nell'ambito delle scienze naturali, però è difficile provocare emozione e provocare sentimento. Uso con intenzione questa parola sentimento perché è uno di quei lemmi che in italiano hanno subito una specie di degrado, viene considerato quasi una cosa negativa, ma invece per me oggi è importante perché è al cuore delle mie ricerche in neuroscienza, sentimento nel senso di sentire, di provare qualche cosa. Quindi è una cosa che ha a che fare naturalmente con la mia riflessione, il mio lavoro scientifico sulla coscienza. E quindi questa è stata la ragione per cui ho pensato che poteva essere una buona idea provare a cimentarmi, forse sciaguratamente, con una prova letteraria, con un romanzo. Poi c'è un'altra ragione che mi ha fatto scoprire durante una conversazione a cena, anche questo lo racconto sempre perché mi ha un po' colpito, Chiara Valerio, che è una scrittrice nota, come sapete, ma che ha anche una formazione precedente da matematico. Non si dice ex matematico, i matematici sono come i militi dell'arma, no? Cioè sono matematici per sempre. E a cena una sera mi prende per il braccio come fa lei e poi usando il cognome, come appunto fa, mi dice: "Vallo Ortigara, io lo so perché hai scritto un romanzo". E io un poco atterrito gli dico: "Dimmi Chiara, perché?". Perché tu hai capito che devi morire. Ho detto: "Chiara, non c'è nessuna fretta". Devi morire e hai capito che ci sono delle cose che pensi di aver capito, di aver intuito, ma che sai non c'è modo di trasmettere attraverso, come dire, i canali consueti della produzione scientifica. Non puoi scriverli in un paper, non puoi scriverli in una monografia, non puoi trasmetterli neanche in un saggio di divulgazione scientifica. Sono quel genere di cose cui puoi alludere, no? L'allusione, la menzione, la suggestione, quello che è consentito con la creazione artistica. E quindi questa è la ragione per cui ho scritto un romanzo e io ho detto: "Chiara, tu scegli", certo, è per questo, è questa la ragione. La coscienza è un concetto chiave in filosofia e tu l'affronti questo tema in uno dei testi più noti, che è questo, che mostro, Pensieri della mosca con la testa storta, edito da Adelphi. Naturalmente i libri di Giorgio Valortigara li trovate anche qui fuori e ringrazio anche la libreria Tarantola fin da subito che ci segue lungo i percorsi del festival e i vari incontri. Ecco, allora in questo testo, diversamente da alcuni tuoi colleghi, tu ipotizzi che la coscienza non emerga nella fase, diciamo, tardiva dell'evoluzione, ma la ricollochi, la riposizioni forse nella parte più antica del cervello, se ho inteso bene. Allora puoi raccontarci in estrema sintesi qual è la tua idea di coscienza, visto che è un tema così pregno di filosofia, la nozione, il concetto di coscienza, e tu non solo la ricollochi, la riposizioni, ma la assegni, la attribuisci anche a forme di vita propriamente non umane. Certo, sì, hai ragione a dire che è un tema cruciale, ma nello stesso tempo è anche uno di quegli argomenti su cui davvero si fa fatica a fare progressi dal punto di vista scientifico. E la ragione è che le varie teorie che vengono formulate hanno un po' la caratteristica, un mio amico ha usato questa espressione colorita, no? Cioè gli studiosi della coscienza trattano le teorie dei colleghi come gli spazzolini degli altri, cioè nessuno è contento di usare lo spazzolino di qualcun altro, no? E quindi ciascun guru del caso fa la sua ipotesi e questa rimane lì più o meno sospesa e convogliata dagli adepti, dai discepoli e così via. Io ho cercato di circumnavigare il problema, cioè coscienza, voi sapete, è un termine polisemico, indica un sacco di cose diverse. Se chiedete a un sacerdote vi parlerà della coscienza morale, se chiedete a un anestesista ti dice che il paziente ha perduto coscienza, no? Ma per i neuroscienziati invece il problema essenzialmente è quello che i filosofi chiamano coscienza fenomenica, cioè il fatto che noi
proviamo qualche cosa, sentiamo qualche cosa in certe circostanze. Io guardo questo libro qui dell'amico Luca Taddio e vedo questo colore verde. E questo verde... E anche il titolo a questo punto, se mi fai un po' di pubblicità. Ah, sì. No, scherzavo, scusi. Maurice Merleau-Ponty, tra l'altro, che ha un po' a che fare con gli argomenti di cui stiamo parlando. Se lo tocco sento duro, cioè tutte queste qualità sono l'esperienza, no? Sono quello che noi chiamiamo coscienza fenomenica, sentire qualcosa, provare qualche cosa. In inglese c'è un termine che noi non abbiamo, che è feeling. E il problema è capire, ridotto all'osso, come diavolo accada che gli eventi fisico-chimici che avvengono nel cervello, l'acqua, diciamo così, degli eventi fisico-chimici cerebrali, viene trasformata nel vino dell'esperienza cosciente, dell'esperienza consapevole. Questo non è soltanto il problema dei neuroscienziati, è in un certo senso il problema cruciale della scienza contemporanea. Perché lo è? Anche qui, quando è nata la scienza moderna, Galileo ha fatto una straordinaria operazione, no? Quando ha detto la famosa frase: ci sono cose come i colori e i suoni che tengono loro residenza nel corpo sensitivo, sicché rimosso l'animale vengono, come dire, annichilite anche queste proprietà, queste caratteristiche. E quindi ha fatto sì che la scienza si occupasse, fosse per così dire il regno delle quantità. E ci ha lasciato lì un mattone terrificante, cioè il problema di spiegare, se mai riuscissimo a farlo, la natura delle qualità, la rossità del rosso, la verdità del verde, il tepore di una mano che ti sfiora, la levigatezza di due labbra che ti baciano, quel genere di cose lì che la scienza moderna non riesce ad afferrare. Allora, come dico sempre, io non so quale sia la risposta, no? Cioè, se sapessi come avviene la trasmutazione dell'acqua in vino, sarei in volo per Stoccolma. Ho cercato di aggirare il problema ponendomi una domanda diversa, che è consona a uno studioso di biologia evoluzionistica, cioè: quando è che è cominciata questa storia qua? E per quale ragione? Cioè, perché noi abbiamo in certe circostanze un accompagnamento cosciente e consapevole alle nostre azioni? Guardate, in certe circostanze, perché non è affatto ovvio che noi siamo coscienti sempre o la maggior parte del tempo. Non è così. Questa forse è la realizzazione più interessante della neuroscienza moderna, quello che viene chiamato a volte l'inconscio cognitivo, cioè il fatto che noi lavoriamo, funzioniamo con una specie di pilota automatico per probabilmente il 90% della nostra vita mentale. C'è soltanto una piccola porzione della nostra vita mentale che è accompagnata da sentire qualcosa, provare qualcosa. Ci sono molte evidenze di questo, soprattutto che vengono dalla clinica neurologica, no? Quindi perché? Che bisogno c'è di avere un meccanismo di questo tipo? Per come la vedo io, la storia è cominciata tanti anni fa, quando gli organismi hanno cominciato a muoversi in maniera attiva nel mondo. Perché penso che il movimento attivo sia stato cruciale? È stato cruciale perché quando qualche cosa si muove con un movimento attivo, compare un tipo di problema che non hanno organismi sessili, come per esempio le piante, che viene a volte chiamato il problema del verme. Provate a immaginare un giochetto di questo tipo: prendete, scavate nel terreno e tirate fuori un lombrico e poi lo toccate con un dito. Se vi fa schifo, toccatelo con un bastoncino, non importa. Che cosa vedrete? Vedrete che il verme si contorce, cioè ha una reazione, come diciamo noi tecnicamente, antipredatoria. Niente di sorprendente. C'è una stimolazione tattile locale in un punto del corpo e il risultato è questa risposta. Qual è il problema? Il problema è che quando il verme è nella terra, che striscia, viene continuamente toccato dal terreno, per esempio, no? E se il povero verme dovesse reagire ogni volta con una reazione difensiva per il fatto che è stimolato tattilmente localmente, non si muoverebbe mai, sarebbe in uno stato di pena continua. Non accade perché evidentemente c'è un modo per distinguere queste due eventualità.
Ed è ovvio che c'è un modo, perché in un caso la stimolazione è passiva e nell'altro caso è attiva, cioè è il risultato del movimento dell'animale medesimo. Però qui c'è un problema. Il problema è che dal punto di vista di quel che accade sulla superficie del corpo dell'animale non c'è distinzione di sorta. Provate a fare questo gioco con me. Prendete il vostro dito e andate a toccare qualcosa nel mondo esterno. E poi chiedete ad un amico, tenendo gli occhi, di prendere lo stesso oggetto e di muoverlo e farvi toccare, andare a toccare il vostro dito. Voi vi accorgerete che anche dal punto di vista della fenomenologia, come diciamo noi, la sensazione è alquanto diversa. Quando voi vi muovete e fate la cosa in maniera attiva, sentite che c'è qualche cosa là fuori, un oggetto là fuori. Con un po' di attenzione potete cercare di sentire qualche cosa che accade sulla superficie del vostro dito, ma è difficile, richiede attenzione. Mentre invece quando qualcosa vi stimola passivamente, voi avete l'impressione che qualcosa succede a voi, cioè qualche cosa succede sulla superficie del vostro corpo. Questa non è una distinzione del tutto nuova, l'ha introdotta per la prima volta uno sconosciuto ai più tranne ai miei amici qui filosofi che sono degli esperti, ovviamente filosofo scozzese del Settecento che si chiama Thomas Reid, e lui ha chiamato la prima eventualità quella accompagnata da un sentire, sensazione, e la seconda percezione. E la mia idea è che questo tipo di distinzione sia reale, sostanziale, cioè distingue il caso in cui sentiamo qualcosa dai casi in cui lavoriamo col pilota automatico, e che sia basata su un meccanismo fisiologico che è noto da parecchio tempo nel nostro settore, almeno dagli anni 60, è stato descritto da un collaboratore di Konrad Lorenz che si chiamava Erich von Holst, ma era stato anticipato da vari studiosi nell'Ottocento, da von Helmholtz, da Jacob von Uexküll, da un sacco di altri studiosi. Ed è un'idea semplicissima, che è questa. Tutte le volte che il cervello o il sistema nervoso, insomma, manda un comando ad un muscolo per produrre un movimento di qualche tipo, quel comando lì viene mandato in copia carbone anche al sistema sensoriale, per allertarlo del fatto che quello che stai per sentire, che eventualmente stai per sentire, è prodotto dal tuo stesso movimento. Non c'è niente di magico in questo, perché è la ragione per cui voi, per esempio, non potete farvi il solletico da soli. Non so se ci avete mai pensato. Se prendete la vostra mano e andate a toccarvi sotto l'ascella, non riuscite a solleticarvi, ma se lo fa un estraneo, accade che sentite il solletico. C'è stata tutta una letteratura di ispirazione psicologistico-lacaniana, no? Su questo, la logica dell'altro, scritto con la A maiuscola, eccetera. Invece pura fisiologia, e cioè quando sei tu a muoverti c'è la copia carbone, la copia efferente che ti dice, per così dire, che invia in corteccio somatosensoriale l'avviso: guarda che quello che stai per sentire lo senti perché l'hai fatto tu, quindi cancellalo e non senti il solletico. Io credo che questo sia stato l'abbrivio, il punto di partenza per quello che chiamiamo sentire, per il sentimento e per lo sviluppo della coscienza. Quindi mi aspetto, per rispondere a Luca, tardivamente dopo tutta questa circonlocuzione, scusatemi, che certo si sentono, cioè provano qualche cosa, creature anche con sistemi nervosi molto semplici, molto diversi dai nostri, che so, un verme per esempio, perché tutto quello che si richiede per fare questo giochino qua è un neurone, un sistema muscolare, un interneurone che connetta le due cose. Voi direte, ma sul serio? Credi che... fatemi fare un'altra digressione, perché ho visto qualche faccia stupita e qualcuno mi ha fatto notare che copia carbone ormai lo capiscono solo quelli della mia età, no? Cioè copia carbone vuol dire una copia tale e quale di quell'oggetto lì, no? È curioso che i ragazzi non sappiano più cos'è la copia carbone. Dottoressa, lei sa che cos'è? L'ha sentita l'espressione? Sì. Perché tra l'altro è presente nelle email. Nelle email, quando mettete in CC, no, qualcuno, quello in origine era carbon copy. Viene usato, ma sono sicuro che la gran parte dei ragazzi non lo sa più. E, va bene, adesso ho perso il filo con questa digressione, ma credo di avervi detto tutto il poco che so e che ho capito sulla coscienza. Allora, riproviamoci, dopo il primo libro, scomodiamo il secondo titolo,
poi alcuni tuoi temi ritornano sistematicamente nei libri, quindi magari poi recuperiamo anche il punto che hai perso. Il secondo titolo è Cervello di gallina. Ora tu, in questo bellissimo libro che vi consiglio di leggere, ci dimostri come anche animali cosiddetti, mettiamo tra virgolette, inferiori, non solo come molti pensano e vengono normalmente ritenuti dal senso comune poco intelligenti, in verità sono intelligenti, ma lo studio di questi animali ci può insegnare anche come funziona la mente umana. Ce ne vuoi parlare brevemente di questo rapporto che non è così intuitivo, cioè lo studio di animali semplici che in realtà sono complessi e intelligenti ci può aiutare a comprendere come funziona la nostra mente. Sì, ti rispondo subito, però prima ti dico il pezzo che mi sono dimenticato della tua domanda precedente, che adesso mi sovviene, e cioè se io davvero creda che la coscienza di un verme sia identica a quella, per esempio, di un essere umano, o che so io, di un capibara, o di un puma, o di una pulce, eccetera. La risposta è no. Cioè io credo che ci sia una specie di Rubicone, di salto quantico, cioè ci sono nel mondo delle cose che non hanno esperienze, che non sentono, che non provano niente. Mi azzarderei a dire i sassi, e mi azzarderei anche a dire, con buona pace del mio amico Stefano Mancuso, le piante. Poi ci sono altre cose, gli animali, che sentono qualche cosa. Quindi secondo me sentono i vermi, sentono le zecche, eccetera, eccetera. Questo per quello che riguarda la distinzione tra sentire e non sentire. Poi la qualità, i contenuti di questa esperienza cosciente è chiaro che saranno i più diversi, perché dipendono da come è fatto il tuo corpo, da come è fatto il tuo sistema nervoso, da qual è stata la tua storia pregressa. Quindi non solo non credo che un verme senta con gli stessi contenuti di un essere umano, ma non credo neanche che gli esseri umani tra di loro sentano nello stesso modo, o che un neonato senta, che so io, il dolore nello stesso modo, nello stesso senso in cui lo sente un essere umano adulto. Quando ho scritto tanti anni fa, anche qua più di quanti mi faccia piacere ricordare, Cervello di gallina, avevo un sassolino nella scarpa da togliermi, che è questo. All'epoca, adesso sono in un dipartimento di neuroscienze, tutti i miei colleghi lavorano con i modelli animali, ma all'epoca ero in un dipartimento di psicologia all'Università di Trieste e praticamente a lavorare con i modelli animali c'ero solo io. E i miei colleghi avevano spesso questo atteggiamento, quando per esempio raccontavo del mio lavoro, tra il divertito e il sufficiente, e cioè come dire: ah, ma che cose carine che fanno questi pulcini, ma pensa che intelligenti che sono, però, e questo era il sotteso, gli esseri umani sono un'altra cosa, no? Io sono disposto a sottoscriverlo, ma nel senso che tutti gli animali sono un'altra cosa. Cioè un pulcino non è un essere umano, non è un topo, non è una zecca, non è un verme. Cioè tutti gli animali sono speciali in qualche senso e per qualche aspetto. Ma quello che di straordinario abbiamo imparato in questi anni è che alla fin fine i meccanismi fondamentali di funzionamento del sistema nervoso e quindi di quello, diciamo così, che nei termini più generali potremmo chiamare pensiero, sono straordinariamente simili, sono fondamentalmente gli stessi. Voglio dire, qui c'è l'amico Nazzi che studia da molto tempo le api, no? Le api e altri imenotteri sono capaci di risolvere problemi di logica, cioè sono capaci di fare l'inferenza transitiva, l'equivalente del se Aldo è più alto di Bruno e Bruno è più alto di Carlo, allora Aldo è più alto di Carlo. Non c'è bisogno del linguaggio, non c'è bisogno dei simboli per fare queste cose qua. In laboratorio si può dimostrare. E quindi io mi sono convinto che, come dire, la circuiteria di base per realizzare i meccanismi fondamentali del pensiero sia fondamentalmente la stessa in tutti i vertebrati di sicuro, probabilmente anche per gli invertebrati, e poi ci sono delle differenze locali che sono quelle che conosciamo, perché animali diversi hanno le loro specialità. Noi ne abbiamo una, ovviamente, straordinaria, che è quello che ha fatto la differenza per noi come specie, e cioè il possesso del linguaggio verbale,
che però, come dire, è un miracolo in un certo senso, ma è un tipo di specializzazione adattativa. Il mio collega Steven Pinker dice sempre che gli uomini parlano nello stesso senso in cui i ragni sono capaci di tessere la tela, cioè la specialità dei ragni è fare le tele, che noi non siamo capaci di fare, e la specialità degli esseri umani è il linguaggio che ovviamente i ragni non posseggono. Magari posseggono altri sistemi di comunicazione, ma non posseggono quelle caratteristiche precipue che hanno a che fare con il linguaggio e la sintassi in special modo. Terzo titolo, e qui il rapporto filosofia-neuroscienze è esplicito già nel titolo, il pulcino di Kant. Kant non aveva pulcini, ma lo studio dei pulcini però ti ha portato a Kant, cioè a dare ragione a Kant, ovvero che, secondo i tuoi studi, esistono delle conoscenze innate o delle strutture concettuali innate. Anche qui ti chiederei in estrema sintesi di esplicitare questo rapporto tra neuroscienze e filosofia a partire appunto dal concetto di innato e il rapporto con Kant. Anche qua fatemi fare un riferimento personale, aneddotico, perché insomma quando si parlano delle cose personali è come se si parlasse a ciascuno anziché a tutti in generale, no? Borges durante una delle sue conferenze ha detto: quello che vorrei dire a tutti voi questa sera, poi si è fermato e ha detto no, quello che voglio dire a ciascuno di voi, perché tutti è un'astrazione, mentre invece ciascuno è reale. Allora, quando ero ragazzo e dovevo decidere che cosa fare, che cosa studiare, lo racconto nella prefazione al Pulcino di Kant, che in origine il testo in inglese si chiama Born Knowing. Anche qui, tra l'altro, Chiara Valerio aveva suggerito un titolo perfetto per la traduzione. Lei ha detto: la traduzione di Born Knowing è Nati imparati. E abbiamo provato a suggerirla ad Adelphi, ma voi sapete che insomma Adelphi sono un po' degli snob, ha detto no, professore, no, il vernacolare non va, quindi abbiamo trovato il Pulcino di Kant. Però il punto è che avevo le idee confuse, come capita a quell'età, ma non perché non sapevo che cosa mi interessasse, ma perché mi interessavano troppe cose. Quindi volevo in simultanea fare l'etologo, però volevo anche fare lo psicoterapeuta, perché avevo letto i casi clinici di Freud. Poi volevo fare l'antropologo, perché avevo letto Tristi Tropici di Levi-Strauss. Tutte le mie passioni sono legate un po' ai libri, devo confessarlo. Poi volevo fare il logico-matematico, non avevo, oggi lo riconosco, un gran talento. E poi volevo fare la spia, l'agente segreto. La cosa curiosa è che sono riuscito a fare tutte queste cose per davvero. E su questo non posso dirle. Sono tenuto al segreto. Però la risoluzione di che cosa fare mi venne leggendo un testo di Konrad Lorenz, non quello solito che tutti abbiamo letto, l'Anello di Re Salomone, ma quello tosto, filosofico, L'altra faccia dello specchio, dove c'era questa bellissima idea, no? Cioè questa frase in cui dice l'a priori kantiano è in ultima analisi un a posteriori filogenetico. E io ho detto, caspita, questa è una bellissima idea e la biologia del comportamento è il modo giusto per perseguire i miei interessi, e cioè usare i metodi delle scienze naturali per capire che cosa c'è nei cervelli in origine, cioè prima che l'esperienza, l'apprendimento abbiano cominciato a scrivere o a sovrascrivere, diciamo così, a lasciare impresse delle tracce. E quindi ho usato certi modelli animali, insomma, in modo particolare i miei amati pulcini, proprio per questa ragione, per capire che cosa c'è nel cervello in partenza. E è stata una sorpresa, perché abbiamo scoperto che ci sono cose come la nozione di oggetto, nozioni elementari di meccanica, la solidità degli oggetti. Abbiamo capito che c'è la rappresentazione delle numerosità, abbiamo capito che c'è la rappresentazione delle caratteristiche dello spazio, in una forma rudimentale, se volete, ma nasciamo con un sacco di cose e a posteriori devo dire, certo che sì, è ovvio, non poteva essere altrimenti, perché voi lo sentite, no? Se leggete i giornali adesso ci sono periodicamente nella scienza delle frasi fatte, delle cose che si continuano a dire. Di questi tempi c'è la storia del cervello plastico. Il cervello è plastico, il cervello è plastico, il cervello è plastico.
Ma non prendeteli troppo seriamente i miei colleghi quando dicono questa cosa, perché se il cervello fosse plastico sarebbe una melma, no? C'è struttura nel cervello, ci deve essere struttura in partenza, perché altrimenti l'apprendimento, l'esperienza non sarebbe possibile. Questa è alla fin fine l'idea che aveva in mente Kant, se la traduco insomma in una forma, Luca perdonami, rozza. D'altra parte l'ho detto, mi premiate per la filosofia, ma state attenti perché io sono un rozzo neuroetologo, quindi non me lo merito. Sì, però è vero anche che tutti noi siamo portati a crederti e siamo nati per credere. Siete nati per credere, certo. Quindi questo è già il titolo del prossimo libro che andiamo a sondare il rapporto tra filosofia e scienza. La credenza è un tema molto importante. E anche qui il professor Valortigara ha dedicato questo libro, scritto assieme a due tuoi colleghi molto noti, Pievani e Girotto, e in questo libro ci dimostri che il fatto, cioè la credenza ha una sua predisposizione, diciamo così, evolutiva. Allora anche qua ti chiederei di spendere qualche parola per raccontarci da dove è nata l'idea di questo libro a tre mani e qual è il nucleo teorico di questo testo. Ne approfitto anche per ricordare che Telmo naturalmente è vivo e vegeto e sta bene, grazie a Dio, ma Vittorio non è più tra noi, è scomparso ad un'età molto giovanile, è stata una tragica perdita, lui era un grande psicologo cognitivo. Dico questo perché questo è stato un anno orribile, devo dire, mi sto avvicinando a quella condizione che si teme, in cui sono più le persone che hai conosciuto che sono morte o che ti sono care che non quelle che sono ancora vive. Nell'ordine, e mi fa piacere ricordarli, quest'anno è scomparso Dado Boncinelli, il biologo grande amico mio, è morto Carlo Umiltà, il grande neuropsicologo padovano, è morto pochi giorni fa Giuseppe Tratter, grande padre della collana Saggi Rossi della scientifica Adelphi, un pezzo di storia della scienza che se n'è andata. Sull'origine delle credenze, in special modo delle credenze religiose, si sono esercitati un sacco di studiosi più diversi, sia sul versante biologico che quello delle scienze sociali, antropologiche e così via. E uno dei temi che è venuto fuori a un certo momento è quello di dire, insomma, ovunque ci sono esseri umani si sono sviluppate delle credenze, se non religiose, animistiche, insomma, credenze nel sovrannaturale. E questo induce sospetto, no? In uno studioso di biologia del comportamento, cioè il sospetto che l'uniformità che osserviamo, l'universalità, a parte le forme che ovviamente sono modulate dalla cultura e dalla società, ma il fatto che dappertutto gli esseri umani sviluppano queste credenze ti fa sospettare che possano essere adattative, cioè che servano a qualche cosa. E qua ci sono delle idee tradizionali che sono sviluppate, cioè la teoria oppiacea, come la chiamo io, come omaggio ad un filosofo che andava per la maggiore quando io ero un ragazzo, adesso quasi nessuno se lo ricorda più, Carletto Marx, e poi ce ne sono altre, insomma, di simili. Noi abbiamo argomentato con Telmo e con Vittorio per un punto di vista un po' diverso, che sono convinto sia quello giusto, e cioè a dire le credenze nel sovrannaturale, religiose, eccetera, non sono il risultato di un adattamento specifico, non c'è un gene per l'idea di Dio o cose di questo tipo qua. Ci sono degli adattamenti specifici nel nostro cervello per quello che potremmo chiamare la distinzione basica, fondamentale, direi quasi ontologica, tra ciò che è animato e ciò che non è animato. E da questa distinzione che i nostri cervelli fanno naturalmente, fin dalla primissima età, sorge per una sorta di ipertrofia nel meccanismo di rivelazione nel mondo, di rilevazione della presenza di agenti animati, dotati di scopi, di intenzioni, come conseguenza l'idea della divinità o del sovrannaturale. Questa fondamentalmente era l'idea che ha attraversato il libro.
Un'ultima domanda, e in quest'ultima domanda vorrei mettere assieme due libri che secondo me in qualche misura sono legati tra loro. Ovvero il primo titolo è Cervelli che contano e il secondo è Da Euclide ai neuroni. Di nuovo anche qui il rapporto con la filosofia è abbastanza esplicito. Il richiamo a Euclide, il richiamo alla natura della geometria significa problematizzare lo spazio in relazione alla geometria, ma anche il modo in cui noi percepiamo lo spazio. Questo da Euclide ai neuroni. E cervelli che contano significa invece problematizzare la natura della matematica. E di nuovo Valortigara lo fa sperimentando sugli animali cervelli che contano, quindi i numeri sono qualcosa che noi tendenzialmente siamo portati a pensare, qualcosa che solo noi abbiamo, la matematica, la capacità di pensare alla matematica, eppure anche qui alcuni esperimenti ci mostrano che alcuni elementi possono essere intraspecifici. Vuoi raccontare? Ho fatto bene a unire, perché in fondo matematica, geometria sono argomenti legati. Sono legatissimi e probabilmente rappresentati proprio anche materialmente nelle stesse aree del cervello, cioè le aree del lobo parietale, almeno per quello che riguarda i mammiferi, insomma, e i primati in special modo. Sì, allora, intendiamoci bene, la matematica in senso stretto, cioè l'aritmetica formale, quella che i nostri bambini imparano a scuola, quella lì è un'invenzione culturale, ed è un'invenzione culturale molto recente, tra l'altro, no? Ci sono un sacco di popolazioni nel mondo che non posseggono un'aritmetica formale, che quindi non hanno la matematica che conosciamo noi. Ci sono popolazioni, sono state studiate, noi ne abbiamo studiato una recentemente, quindi davvero ho fatto l'antropologo, abbiamo studiato gli Imba della Namibia, che hanno una cultura orale e che non hanno un'aritmetica formale, hanno una nozione piuttosto vaga dei numeri fino a 5 circa, ma ci sono popolazioni, sono state studiate in Sud America, che hanno solamente un lessico che è limitato a 1 e 2, dove 2 in realtà significa semplicemente tanti, no? E che cos'è che ha reso possibile ad un certo momento della storia umana lo sviluppo della aritmetica formale? Lo ha reso possibile il fatto che tutti noi organismi biologici possediamo una dotazione di base che viene nel gergo degli scienziati chiamato a volte senso del numero, o più tecnicamente approximate number system, che è una rappresentazione, io direi non dei numeri, ma delle numerosità, forse sarebbe meglio chiamarla in questo modo, cioè la capacità di stimare collezioni di oggetti, le più diverse, in una maniera approssimata, che non vuol dire a caso, vuol dire che la stima è tanto più precisa quanto più piccolo il numero degli elementi, e mano a mano che cresce il numero di elementi, siete meno precisi, ma non rispondete mai a caso. È quel tipo di abilità per cui se io prendo una manciata di fiammiferi e li butto sul tavolo e vi chiedo quanti sono, voi a colpo d'occhio mi sapete dire 5, 6, 20, circa 30, circa 40, circa 50 e così via. E questa cosa qui è un vero senso del numero, perché è stato dimostrato da noi in un sacco di laboratori che è in grado di sostenere le operazioni dell'aritmetica. Cioè il senso del numero ti consente di fare le addizioni, le sottrazioni e le divisioni, i rapporti, ovviamente le moltiplicazioni sono somme di somme. E il meccanismo che sostiene questo giochetto è meraviglioso, straordinario. Ci sono dei neuroni, noi li abbiamo registrati nei pulcini appena nati un paio d'anni fa, che rispondono in maniera selettiva alle numerosità. Cosa vuol dire? Io prendo un pulcino, lo metto davanti allo schermo di un calcolatore e gli faccio vedere, supponiamo, 4 pallini. E questi pallini cambiano in grandezza, perimetro, colore, forma, però mantengono la quattrità, cioè la numerosità in quanto tale. E trovo ad un certo momento un neurone che ha un picco di scarica. I neuroni hanno un'attività spontanea, fanno brr, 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 e poi quando c'è qualcosa che gli interessa tanto, voi proprio lo sentite dall'altoparlante, quando registrate comincia a fare brr, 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 gli piace tanto. E ha un picco di risposta quando vede 4, ma non soltanto 4 visivo. Per esempio,
I numeri sono astratti nel senso che valgono in maniera intermodale. 4 pallini ma anche 4 suoni, oppure 4 tocchi sulla zampetta dell'animale. Sono sempre 4 e stimolano quel neurone lì. Il neurone risponde però anche un pochino a numeri vicini, ma in misura minore. Quindi risponde meno al 3 e meno al 2, quasi niente all'1. Ci sono neuroni per tutti questi numeri, ci sono neuroni anche per lo 0. Sono stati trovati neuroni per lo 0 in tutti gli animali che sono stati studiati fin qua. E non si richiedono animali complicati. Recentemente noi abbiamo usato gli zebrafish, sono dei pesciolini grandi così, sono dei modelli in neurobiologia perché sono trasparenti allo stadio larvale, quindi li possiamo mettere sotto un microscopio particolare e misurare tutto il loro cervello, tutti i loro neuroni in simultanea, mentre sono vivi, sono bloccati in agarosio, e vedete che quando vedono proiettati 2 pallini, 3 pallini, 4 pallini, si accendono come un alberello di Natale i neuroni del cervello dello zebrafish e poi andate a vedere, ce ne sono alcuni che rispondono al 2, al 3, al 4. Nel romanzo racconto questa storia in una forma appunto narrativa e scherzosa, perché ovviamente la domanda che uno si pone è: ma ci sono neuroni per tutti i possibili numeri? La risposta è sì, ma come vi dicevo prima, la precisione dipende dalla magnitudo. Quindi se voi vi chiedete c'è il neurone per 2524, in un certo senso c'è, ma il suo segnale praticamente si identifica col rumore di fondo, mentre invece i neuroni per i numeri piccoli sono molto precisi, perché sono come delle gaussiane, per quelli di voi che hanno più familiarità con la matematica, dei filtri che diventano via via più larghi, mano a mano che aumenta la numerosità. E questi qua costituiscono l'ossatura, il fondamento per sviluppare poi l'aritmetica formale. E quello che è successo nella storia umana, se ci pensate, è straordinario, perché i neuroni del numero rappresentano le numerosità in una maniera analogica, cioè le rappresentano come questi filtri. Quando noi abbiamo inventato l'aritmetica, probabilmente, chi lo sa, nel Neolitico, per ragioni insomma, che avevano a che fare con i commerci, eccetera, li abbiamo resi discreti. E cioè abbiamo fatto sì che il neurone che risponde al 3 diventa ad un certo momento identificato da un simbolo. Qualcuno ha preso una pietra, un pezzo di legno e ha fatto uno sgorbio su e ha detto questo è 3. E a quel punto lì quel simbolo si identifica in maniera digitale, potremmo dire precisa, con il numero 3 in quanto distinto dal numero 4 e distinto dal numero 5. È una storia affascinante perché, io lo dico sempre, è in un certo senso il rovescio della storia della matematica. Non so se ci avete mai riflettuto, la storia della matematica è la storia che parte dai numeri naturali, 1, 2, 3, eccetera, e poi siccome sono comparsi dei problemi, i matematici sono stati costretti a inventare delle cose. Tipo per esempio, che so, quando tu hai i naturali, le addizioni non pongono problemi, 3 più 8, 8 più 3 è la stessa cosa, ma se fai le sottrazioni è un problema, perché 8 meno 3 va bene, ma 3 meno 8, cioè devi inventare i numeri negativi. Poi quando cominci a fare le frazioni ancora di più. Ci sono, Pitagora era convinto che questo valesse in assoluto, rapporti che danno come risultato degli interi positivi, ma altri no, e altri addirittura producono quelle cose orribili che hanno fatto sì che Ippaso di Metaponto, secondo la leggenda, fosse buttato nel vulcano, la scoperta dei numeri irrazionali. Quindi la storia della matematica parte dai naturali e poi arriva ai reali, e nei reali, tra, che so, 3 e 4, c'è un infinito numero di altri numeri. La storia biologica è il rovescio, nel senso che i neuroni del numero sono più vicini ai reali che non ai numeri naturali, cioè sono rappresentazioni analogiche delle numerosità, e la discretizzazione viene prodotta quando associamo queste rappresentazioni biologiche, i neuroni del numero, a dei simboli arbitrari esterni. E questo è stato un miracolo.